Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Nel pomeriggio di ieri, presso una struttura sanitaria privata di Vibo Valentia, una donna, Eleonora Tripodi, 30 anni, ha perso la vita dopo essere stata sottoposta ad un parto cesareo urgente. L'intervento si era reso necessario a seguito di un'emorragia causata dalla placenta che aveva perforato l'utero. Quindi la decisione dei medici di trasferirla presso il reparto di rianimazione dell'ospedale di Vibo, ma è stata comunicata l'indisponibilità dei posti. Quindi la corsa disperata verso l'ospedale di Lamezia Terme, ma è proprio durante il tragitto che la donna si è spenta. Sono stati rinviati a giudizio i 3 presunti autori della sparatoria nel campo di calcetto di Crotone avvenuta nel giugno dello scorso anno, in cui rimase ucciso Gabriele Marrazzo e rimase ferito il piccolo Domenico Gabriele, il bambino di 10 anni morto dopo 3 mesi di coma. A dover rispondere dell'accusa di omicidio sono i fratelli Andrea e Francesco Tornicchio, di 20 e 31 anni, esponenti dell'omonima cosca del Crotonese, e Vincenzo Dattolo. A pronunciare il rinvio a giudizio è stato il gruppo distrettuale di Catanzaro, Tiziana Macri. La squadra mobile e la squadra volante della questura di Cosenza insieme ai poliziotti di quartiere hanno tratto in arresto un uomo, ritenuto responsabile di lesioni aggravate. Si tratta di un autista di un pullman, Osvaldo Renzelli, 59 anni, che avrebbe malmenato un pensionato che voleva salire sul mezzo, il tutto davanti all'indifferenza degli altri passeggeri. Il vecchietto è stato trovato insanguinato per la strada, soccorso avrebbe poi raccontato la vicenda. I particolari dell'operazione sono stati illustrati in una conferenza stampa che si è tenuta alle 11 presso la questura. Minacce di morte via fax al sindaco di Catanzaro Rosario Olivo. I fax, 8 in tutto, anonimi e con frasi scritte a penna in stampatello, sono arrivati da altrettanti uffici del comune e mandati forse dagli uffici della provincia. Sei un uomo morto, sei un morto che cammina, queste alcune delle minacce contenute nei fogli inviati. Il riferimento sarebbe all'assegnazione di case popolari e a presunti privilegi di cui beneficerebbero gli zingari. Le minacce rivolte a Olivo sono state denunciate alla polizia, che ha avviato le indagini. Un giorno prima minacce erano giunte al sindaco di Reggio, Raffa. Intanto proprio il sindaco reggino Giuseppe Raffa fa un passo indietro e mostra disponibilità ad accogliere la richiesta del PDL di azzerare nuovamente la giunta da lui nominata contro il parere del partito. L'apertura è frutto della mediazione tra Sarra, sottosegretario regionale della giunta Scopelliti, e l'onorevole Nino Foti. Sembra così scongiurato lo scioglimento del Consiglio Comunale di Reggio Calabria. Nelle prossime ore si attendono novità. Un attentato intimidatorio ha colpito anche il coordinatore provinciale della lista Scopelliti presidente, Oreste Romeo. Nella notte scorsa l'esponente politico, infatti, è stato bruciato il motoscafo ancorato ad un centinaio di metri dalla spiaggia di Bovalino. Romeo poi è il marito di Giuliana Campagna, giudice in servizio presso la prima sezione della Corte d'Appello di Reggio Calabria. Sono in corso le indagini per risalire agli autori del gesto e alle motivazioni. Sono 27 i nuovi posti messi a concorso dall'amministrazione comunale per la propria pianta organica. Il programma del fabbisogno del personale è stato presentato ieri mattina nella sala giunta dal sindaco Peppino Vallone e dall'assessore al personale Claudio Molè. Un intervento in controtendenza rispetto a quanto avviene nella pubblica amministrazione rispetto alle limitazioni imposte dai tagli al personale. Lo ha definito il sindaco Vallone, ricordando che era dal 1988 che il comune di Crotone non emanava bandi di concorso per assunzione personale. È iniziato ieri sera con la vittoria dell'Atalanta sul Vicenza per 2-0 il campionato di Serie B 2010-2011. Crotone e Reggina scenderanno in campo domani alle 20:45 ed è subito scontro diretto tra le due compagini. Al Granillo infatti andrà di scena il quinto derby tra le due squadre nel campionato cadetto. Trasferta vietata per i tifosi pitagorici in terra Amaranto. Domani al via anche il campionato di prima divisione con il Cosenza che attende al servito la Juve Stabia. Si sono ritrovati a Crotone nel Palazzo Comunale i tedofori che nel 1960 hanno portato la fiammella olimpica di Roma in occasione del 50° anniversario. In questa circostanza il Comune e la Federazione Provinciale del CONI di Crotone hanno inteso appoggiare la candidatura di Roma per le Olimpiadi del 2020. L'accensione del braciere è stata fatta da Giuseppina Macri, atleta crotonese di judo che ha partecipato alle Olimpiadi. Tra i tedofori Domenico Naccari, consigliere comunale di Roma. L'evento è stato dedicato allo scomparso Romeo Fauci.